Il viandante, che andava lungo il biviere di lentini, steso là come un pezzo di mare morto, e le stoppie riarse nella piana di Catania, e gli aranci sempre verdi di Francofonte, e i sugheri grigi di Resecone, e i pascoli deserti di Passaneto e di Passanitello, si domandava, per ingannare la noia della lunga strada polverosa, sotto il cielo fosco dal caldo, nell'ora in cui i campanelli della lettiga suonano tristamente nell'immensa campagna e i muli lasciano ciondolare il capo e la coda e il lettighiere canta la sua canzone malinconica per non lasciarsi vincere dal sonno della malaria. Qui, di chi è? Sentiva rispondersi. Di Mazzarò. E passando vicino a una fattoria grande quanto un paese, coi magazzini che sembravano chiese e le galline a stormi accoccolate all'ombra del pozzo e le donne che si mettevano la mano sugli occhi per vedere chi passava, e qui di Mazzarò. E cammina e cammina mentre la malaria vi pesava sugli occhi e vi scuoteva all'improvviso l'abbaiare di un cane, passando per una vigna che non finiva più e si allargava sul colle e sul piano immobile, come gli pesasse addosso la polvere, e il guardiano sdraiato bocconi sullo scoppio accanto al vallone levava il capo sonnacchioso e apriva un occhio per vedere chi fosse di Mazzarò. Poi veniva un uliveto folto come un bosco dove l'erba non spuntava mai e la raccolta durava fino a marzo. Erano gli ulivi di Mazzarò, e verso sera, allorché il sole tramontava rosso come il fuoco e la campagna si velava di tristezza, si incontravano le lunghe file degli aratri di Mazzarò, che tornavano adagio dal Maggese, e i buoi che passavano il guado lentamente col muso nell'acqua scura. E si vedevano nei pascoli lontani della Canziria, sulla pendice brulla, le immense macchie bianchiastre delle mandrie di Mazzarò, e si udiva il fischio del pastore echeggiare nelle gole e il campanaccio che risuonava ora sì ed ora no, e il canto solitario perduto nella valle. Tutta roba di Mazzarò. Pareva che fosse di Mazzarò perfino il sole che tramontava, e le cicale che ronzavano, e gli uccelli che andavano a rannicchiarsi col volo breve dietro le zolle, e il sibilo dell'assiolo nel bosco. Pareva che Mazzarò fosse disteso tutto grande per quanto era grande la terra, e che gli si camminasse sulla pancia. Invece egli era un omiciattolo, diceva il lettighiere, che non gli avreste dato un baiocco a vederlo, e di grasso non aveva altro che la pancia, e non si sapeva come facesse a riempirla, perché non mangiava altro che due soldi di pane. E sì che era ricco come un maiale, ma aveva la testa che era un brillante, quell'uomo. Infatti, con la testa come un brillante, aveva accumulato tutta quella roba dove prima veniva da mattina a sera a zappare, a potare, a mietere, col sole, con l'acqua, col vento, senza scarpe ai piedi e senza uno straccio di cappotto, che tutti si rammentavano di avergli dato dei calci nel di dietro quelli che ora gli davano dell'eccellenza e gli parlavano col berretto in mano. E per questo egli era montato in superbia, adesso che tutte le eccellenze del paese erano suoi debitori, e diceva che eccellenza vuol dire povero diavolo e cattivo pagatore. Ma egli portava ancora il berretto, soltanto lo portava di seta nera, era la sua sola grandezza, e da ultimo era anche arrivato a mettere il cappello di feltro, perché costava meno del berretto di seta. Della roba ne possedeva fin dove arrivava la vista, ed egli aveva la vista lunga, dappertutto, a destra, a sinistra, davanti e dietro, nel monte e nella pianura. Più di 5.000 bocche, senza contare gli uccelli del cielo e gli animali della terra, che mangiavano sulla sua terra, e senza contare la sua bocca, la quale mangiava meno di tutte, e si contentava di due soldi di pane e un pezzo di formaggio, ingozzato in fretta e in furia, all'impiedi, in un cantuccio del magazzino grande come una chiesa, in mezzo alla polvere del grano, che non ci si vedeva mentre i contadini scaricavano in sacchi o a ridosso di un pagliaio quando il vento spazzava la campagna gelata al tempo del seminare, o con la testa dentro un corbello nelle calde giornate della messe. Egli non beveva vino, non fumava, non usava tabacco, e sì che del tabacco ne produceva nei suoi orti lungo il fiume, con le foglie larghe ed alte come un fanciullo, di quelle che si vendevano 95 lire.
Non aveva vizio del gioco né quello delle donne. Di donne non ne aveva mai avuto sulle spalle che sua madre, la quale gli era costata anche 12 tarì quando aveva dovuto farla portare al Camposanto. Era che ci aveva pensato, ripensato tanto a quel che vuol dire la roba, quando andava senza scarpa a lavorare la terra, che adesso era sua, ed aveva provato quel che ci vuole a fare i 3 tarì della giornata nel mese di luglio, a star con la schiena curva 14 ore col soprastante a cavallo dietro che vi piglia a nerbate se fate di drizzarvi un momento. Per questo non aveva lasciato passare un minuto della sua vita che non fosse stato impiegato a fare della roba. E adesso i suoi aratri erano numerosi come le lunghe file dei corvi che arrivavano in novembre. E altre file di muli che non finivano più portavano le sementi, le donne che stavano accoccolate nel fango da ottobre a marzo per raccogliere le sue olive. Non si potevano contare, come non si possono contare le gazze che vengono a rubarle. E al tempo della vendemmia accorrevano dei villaggi interi alle sue vigne. E fin dove sentivasi cantare nella campagna era per la vendemmia di Mazzarò. Alla messe poi i mietitori di Mazzarò sembravano un esercito di soldati, che per mantenere tutta quella gente, col biscotto alla mattina, il pane, l'arancia amara a colazione, la merenda e le lasagne alla sera, ci volevano dei denari a manate, e le lasagne si scodellavano nelle madie larghe come tinozze. Perciò adesso, quando andava a cavallo dietro la fila dei suoi mietitori, col nerbo in mano, non ne perdeva d'occhio uno solo.